Grazie. Volevo dire che credo sia importante che il bello delle jam session, cioè quelle vere, dove non si prova prima ma ci si incontra, è che con questi ragazzi non abbiamo quasi messo una cella. Sono delle cose molto improvvisate, quindi molto, molto bene, molto grazie. Molto buone. Spara, spara. Questo è un pezzo mitico che sta bene anche con l'appompamento che c'è di là, in versione uns, boons e facciamo with or without you. Dai, dai, due. Spara, spara, spara. Spara, spara, spara. Spara, spara. I'll see your eyes, see the toes, wave to your side And I'll wake you for a minute I'll spread the veil and I'll taste nothing And the pain makes me wait And I'll wake you back to you With or without you Without or without you With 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 or without you no 4 no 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 9 10 11 um Winter, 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 winter Winter, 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 winter We talk without you We talk without you Concludiamo questa prima trance e poi ragazzi vorrei un grandissimo applauso al mitico improvvisato ma non tanto il DJ set di Salvo Tempio Sei un grande Salvo